Scuole allo stadio. Si chiama così l'iniziativa rivolta agli alunni di Favara nella fascia di età compresa tra gli 8 e i 14 anni, promossa dalla SSD Pro Favara. Domenica 4 febbraio alle ore 15, in occasione della gara casalinga contro l'Athletic Palermo per il campionato di eccellenza Girone A, per gli alunni dei 4 istituti comprensivi della città, Brancati, Camilleri, Falcone Borsellino e Guarino, sarà possibile assistere alle gare dei gialloblu con il pagamento del biglietto a soli 3 euro. Una speciale promozione che vuole portare allo stadio Bruncolleri quanti più giovani a sostenere una squadra che sta disputando un travolgente campionato e che punta alla promozione in Serie D. Con il biglietto, che si potrà acquistare solo in prevendita allo stadio o direttamente nelle scuole, si potrà accedere nei settori curva e gradinata. Vogliamo coinvolgere in questa parte decisiva del campionato la città intera partendo dai più piccoli, afferma il presidente Rino Castronovo. Lo stadio deve essere un luogo sicuro e di divertimento per famiglie e bambini. Siamo sicuri che i dirigenti scolastici della città, a cui vanno i nostri ringraziamenti, condivideranno la nostra iniziativa. Invitiamo i ragazzi delle scuole a colorare di giallo-blu i settori popolari dello stadio e ad esporre striscioni e cartelloni che inneggiano alla squadra, ma anche con slogan sul fair play. L'ottimo campionato che sta svolgendo la Pro Favara, la recente vittoria in casa della capolista Nizza e le chiare intenzioni della società gialloblu, che fin dal primo giorno di campionato ha chiaramente manifestato l'intenzione di fare il salto di categoria in Serie D, ha messo tanto entusiasmo non solo nella tifoseria organizzata, ma anche in tanti favaresi appassionati di calcio che da tempo non andavano più allo stadio. Ricordiamo che i biglietti per gli studenti non saranno messi in vendita allo stadio, ma solo in prevendita al botteghino o direttamente nelle scuole.